Trasferimento a Mombani Seleziona il tuo eroe Seleziona il tuo eroe Insieme siamo più forti Salve Ciao Grazie Per la madre patria La barriera ti protegge Vai Per la madre patria Fammi vedere cosa sai fare Lì sei al sicuro Attaccanti in arrivo tra 30 secondi Resta lì dentro Gli umani che vivono qui sono pazzi A fidarsi degli ovnic Lo vedranno Forza Dategli in arrivo Per la madre patria Cinque Lì sei al sicuro Tre Due Uno Attaccanti in arrivo Fammi vedere cosa sai fare Resta lì dentro Grazie Dietro di te Grazie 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 Per la madre patria Per la madre patria Su Ratatemi lì sei al sicuro grazie indietro non lì ho bisogno di pure ringrazi Oh no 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 Oh no